Ma lo sapete che il primo festival della canzone tenuto a Sanremo era tutto napoletano? Io vorrei sapere, e tu? Vi sembrerà assurdo, ma è così. Nel 1931, ben 20 anni prima dalla nascita ufficiale del festival che conosciamo tutti, a Sanremo si tenne il Festival Partenopeo di canti, tradizioni e costumi. Fu ideato da un napoletano, Luigi De Santis, e indovinate un po', su quel palco si cantò esclusivamente in napoletano. E sapete che prima di tutto ciò a Napoli già esisteva un festival della canzone? Mi trovo a Napoli davanti alla chiesa di Piedigrotta. Qui, tra la fine dell'Ottocento e l'inizio del Novecento, la storica festa dedicata alla Madonna diede vita ad un vero e proprio festival della canzone, che sfornò successi mondiali come I Ti voglio bene assai, oppure nel 1898 O solo mio. Una canzone che è il simbolo dell'Italia nel mondo, ma che parla napoletano fin dai primi giorni. Insomma, da tutto ciò risulta evidente una cosa, e cioè che il concetto stesso di Festival della canzone è nato tra i vicoli di Napoli molto prima di arrivare a Sanremo. E tu cosa ne pensi di questo legame?